Miei cari amici vicini e lontani, buonasera. Dal Salone delle Feste del Casinò di Sanremo trasmettiamo la prima serata del Festival della Canzone Italiana. L'orchestra è diretta dal maestro Angelo. Caranilla, malgrado l'abitudine che lei ha agli applausi da parte di tutta Italia da sempre, io penso che questa sera un po' di emozione lei deve sentirla. Ah sì, indubbiamente, anche se qui c'è tutto cambiato. Tutto cambiato. Tutto più rimpicciolito, non so, allora avevamo l'impressione che fosse molto più grande, perché eravamo veramente abituati solo agli auditori della RAI, e non so, mi sembra più piccolo, forse perché eravamo più indietro. Insomma, era un po' diverso, ecco. L'emozione, certo. Insomma, è sempre la stessa. Soprattutto poi perché è abituati, come hai detto prima, gli auditori, ritrovarci qui in questa atmosfera. C'era la gente che mangiava, si ricorda? Sì, c'era la gente che mangiava, solo per il primo anno questo, perché poi il successo fu talmente grande, travolgente, che il posto per il tavolo non ci fu più e così diventò un teatro. Certo. Eccolo il tabellino del primo Festival di Sanremo, di cui nessuno aveva previsto il successo. Con l'orchestra del maestro Angelini cantano Nilla Pizzi, Achille Togliani e il duo Fasano. Primo premio, Grazia dei Fiori. Secondo premio, La Luna si veste d'argento. Terzo premio, Serenata a Nessuno. Vincitori, Achille Togliani, terzo premio. Nilla Pizzi, primo e secondo. Buona idea questa di Sanremo, varare con un premio le canzoni dell'anno. Il pubblico che stasera esprime il suo suffragio votando è all'avanguardia di quello che domani lo esprimerà cantando. Tra gli scrutatori, Pier Bussetti e il maestro Razzi. Il responso delle urne si trasformerà in note di musica. Introdotto da Filogamo, il presidente del seggio proclama la vincitrice Colomba Vola di Cherubini Concini. Secondo Mascheroni, capelli d'argento, occhiali di tartaruga, con la canzone Papaveri e Papere. Dall'orchestra Angelini e dalla voce di Nilla Pizzi impariamo a conoscere la vincitrice. Dio del cielo.